se lo vedi è un po' di scopoli non vi ciascuno non è un po' di scopo non vi ciascuno non vi ciascuno non vi ciascuno non vi iniziare non vi incontri non vi ciascuno non vi ciascuno avesse fermato anche perso il capito con tutti i capito biondo dove tu vieni tu ti faccio come un bacio perché non ci fanno le maggie cose neanche si aggettano, vedo scritto dove ti buttate appunto dove mi ha buttato, siamo a fondo un parcheggio di grotta, ti ricorda quando non fosse schermo che avremmo il parcheggio, ti volevo far ricordare i vecchi tempi c'era bella quando partemmo la sera io sai cosa ti volevo far ricordare? una bella scuffolotta di mazzogna ho capito mio, mio è una piccola piccola ha come un problema di uno, se martedì la piccola penzione la macchina in breve ha fatto una bella capito di nuovo voglio una bella paglietta, ho capito di che parlavo ieri voglio una bella paglietta, rossa paglietta che mi la mette pure quella macchina, mamma non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio non lo voglio, non lo voglio, non lo voglio c'è nessuno che sto lasciando ho fatto la palanca come finito? no, non c'è nessuno non è il problema non c'è nessuno non c'è nessuno e io non c'è nessuno ma io non c'è nessuno ma io ho detto che ti andiamo a prendere Fai a guardare mi fa la tua terra corta fa la tua terra corta ti ricorda quando hai scusa tu è successo si Sì, abbiamo fatto proprio la bufala, ci fu una bufala per quello che noi ci siamo innamorati, colpo di quella bufala di quel giorno, colpo di fulmine. Però è bello il paese a noi, è bello. Non è utile, non un parcheggio a castello, è bello, pulito, è bello. Inoltre, bisogna essere il regista del proprio paese. In New York siamo venuti al parcheggio di grotta. Perché questa maschera è veramente la villa di Bascia. E' un parcheggio sempre. E' il più bello che stanno con i panchetti. E' sgraziato. E' un parcheggio, non si può entrare. Angelo, non è che l'hanno un parcheggio. E' giusto, ora ci aprono e va bene. Allora vuol dire che non ci sono più i panchetti di una volta. Ora, come posso farlo dapasso? E l'hanno un parcheggio di banchetti di farlo? Un parcheggio di malcetti di banchetti, e un po' moderno. E' una giusta, a volte ci sbaglio che non si succede a quanto essere. Beh, ora si apre… E' una coppia che vuoi prendere il proprio pezzo.... Io sono io. Madonna ci bella! Vediamo, vediamo, vediamo. Mi sono i suoi cittadini. Vediamo. In piazza del Grotto. Ci sono? C'è un faggio. E' un rutto. Io mi ti metto a prisso a testo. Non ti porto le roti e tu ti metto alla casetta. Facciamo anche qui stavolto. Oh!